Grazie. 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 Trappare le cose per la pianta. Grazie. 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 E' un'altra parte, è un'altra parte. Sì, vabbè, vabbè. Oh, oh, no! dai a salire ora vai Oh Otsa, otsa. Ti ha ragione ecco dai tu eh bravo dai dai Sandro uno o due bravo vai Ct bravo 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 no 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 dai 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 the Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no, eh, eh. bravo Gary non zattate no bravo Gary bravo Gary bravo Gary bravo Gary bravo Gary Noi! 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 Bravo Lunga! Bravo, bravo! A volo! Bravo! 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 Dai! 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 Bravo! Bravo! Dai! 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 Ti senti i blu! Andrà! Uno! Dai! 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 Metti in mezzo! Starza! Plaka! Girozi… Iенты去! Bravo, Claret! ирuppnickie! ENUJI! la la non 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 no non è possibile che cazzo è bene è buco l'uomo grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti